Io resto libero, è la giornata della festa della liberazione dell'Italia dal nazifascismo, io ho donato e sostenuto la campagna Io resto libero con le donazioni a sostegno della Caritas e della Croce Rossa e ringrazio Carlo Petrini per aver promosso questa iniziativa. Ma oggi voglio anche fare un regalo ai nostri sostenitori e cioè regalarvi una canzone molto bella di Edoardo Bennato che ho sentito. Una canzone che richiama l'Italia e gli italiani ed è un modo bello per pensare a come dobbiamo rilanciare ancora con più forza ed energia il nostro paese. Auguri di buona festa della liberazione e auguri per la nostra Italia, sempre libera da dittature e oppressioni. Sì, in questi giorni io e i miei amici musicisti dovevamo essere in giro nei teatri a suonare, un tour. Invece siamo ognuno a casa propria, però ognuno da casa propria filma e registra. E quindi mettiamo tutto insieme, suoniamo insieme questo brano che si chiama Italiani, che spero sia di buon auspicio. Noi siamo fortunati a vivere in questo paese uno dei più belli del mondo, forse il più bello del mondo, però siamo afflitti da traumi, siamo afflitti da lotte spietate tra le fazioni politiche, da reciproci secolari addebiti fra nord e sud. E spero che questa pausa serva a tutti. Spero che questa pausa forzata serva a tutti per schiarirci idee e per essere propositivi per il futuro. Dicono di noi improvvisatori, mafiosi scalmanati, santi e navigatori. È vero, sempre guelfi e ghibellini, terroni e padani, ma fortunatamente italiani. Dicono di noi rivoluzionari, pizzaioli e emigranti e canzonettari. È vero, tutti un po' cialtroni ed un po' geniali, ma fortunatamente italiani. E allora quando è festa sventoliamo le bandiere, o tutte rosse a tutte oppure altri colori. Noi maledettamente piemontesi e napoletani, ma semplicemente italiani. Del pallone, tifosi esagerati e al bar tutti allenatori. È vero, libertari, libertini e a volte puritani, ma fortunatamente italiani. E allora quando è festa sventoliamo le bandiere, o tutte rosse, o tutte verdi, oppure a tre colori. Noi maledettamente piemontesi e napoletani, ma semplicemente italiani. Noi fortunatamente italiani.